mia, benvenuti a questa puntata, a questo incontro veramente particolare. Siamo fuori sede, ma andremo a fare una ricetta noi. Siamo in Francia, la parte centrale della Francia, il dipartimento sono quello della Ardèche, noi siamo esattamente ad Alba-la-Romaine, un paesino fantastico, devo dire, e le Ardèche sono famose, almeno per noi, per le loro gorge, no? Le gorge francesi sono queste crepe nelle montagne abbastanza larghe, in cui su un lato ci sono queste strade che percorrono scavate all'interno, sul costruzione all'interno della roccia, da un lato appunto si ha la roccia che prosegue in alto, dall'altro in basso si scende in crepacci in cui scorrono dei fiumi ciattoli, fiumi più o meno grandi, insomma. Per cui siamo veramente a metà strada, diciamo, fra il suolo e gli inferi, dove però scorre l'acqua, scorre l'anima vitale. E infatti noi ci occuperemo proprio di una ricetta, che è una ricetta, vedremo che è una ricetta che va verso la creazione dell'essere umano. È una ricetta a base di qualcosa che esce da sottoterra e che da un punto di vista simbolico ha un simbolismo particolarmente interessante, perché è un simbolismo bifronte. Ci occuperemo dell'aglio e andremo quindi a fare una ricetta a base che sarà l'aioli. Per fare questo andiamo da un carissimo amico che è un maître nell'aioli, ha anche fondato una scuola l'aioli di cui mi pregio di far parte, di aver ricevuto l'anno scorso il diploma di Aiolic. Grand Aiolic, cioè quello che fa. Lui è il maître Aiolic e noi siamo invece i Grand Aiolic. Aiolic. Adepti, faremo oggi un aioli e faremo anche magari un aiolic saffraneuse, quindi lo zafferano, quindi sempre questi profumi che vengono da terra, profumi spirituali. Andiamo a vedere. Siamo arrivati, siamo discesi, abbiamo fatto questa bellissima discesa nel paese, quindi siamo anche simbolicamente scesi negli inferi, dove intuseremo questo aglio sul fureo, no? Collegato proprio agli inferi, collegato alle parti più basse da un certo punto di vista dell'essere umano, tant'è che per i musulmani soprattutto narrano che quando il diavolo fu scacciato via dall'Eden, come sua memoria per il futuro fece nascere sotto i piedi l'impronta, dove c'era l'impronta dei piedi di Adamo, il sinistro sotto il piede sinistro l'aglio, sotto il destro la cipolla. Quindi è un elemento estremamente potente, insomma, ben lo sanno gli adepti della dea Bastet dalla testa felina, no? Che usavano adornarsi di aglio, ma non ha soltanto non ha delle valenze negative, ha anche delle valenze estremamente positive, no? Viene usato come talismano, viene recitato in formule di protezione contro il malocchio, difende dai vampiri, no? Perché purifica il sangue, lo rende meno appetibile, quindi gli toglie il sapore di sangue rendendolo non appetibile ai vampiri, quindi toglie quella parte più umana, terrena, si è saputo usare, estremamente potente. Come tutte le cose potenti, pensiamo ai farmaci, no? Il farmacos è un veleno, ma è anche ciò che salva la vita. Ecco, per l'aglio da un punto di vista spirituale vai la stessa roba. La simbologia ne è piena, noi andremo a fare una ricetta particolare dal nostro amico Fred. Ok. Ciao, ti i bulli. Ho messo. Prego amici, entrate. Poi il maestro del grande aioli Fred. Il grande aioli, che come dicevamo oggi, qui c'è proprio una tradizione che non hai capito che per te è quella? Per me è questa qui. Ah, c'est fantastico. Voilà. Et c'est un cadeau, c'est pour toi, puisque tu es un grand aiolique. Ragazzi, io ve l'ho detto che sono un aiolico.
Perfetto. Allora, come vedete, prima di iniziare la ricetta, anche se l'aglio dà forza, no? Veniva usato, i legionari lo usavano prima di andare in battaglia quando serviva forza e coraggio, e noi aiuteremo la forza e coraggio con un aperitivo. A dopo. Allora, cari amici, parlavo di ricetta veramente alchemica, perché vedrete in questa ricetta c'è la creazione dell'essere umano. Perché? Andiamo a vedere. Allora, qu'est-ce qu'il faut faire? Alors d'abord, on a préparé l'ail. Ne abbiamo combien? Alors je prends 2 gousses par personne, donc là j'en ai fait 21 parce qu'on a toujours peur d'avoir trop peu. N'était pas assez. 21 spicchi di aglio, 2 per persona tendenzialmente. Alors on a du citron parce qu'on détend l'aioli à la fin avec du jus de citron. Del limone che useremo alla fine per detendere l'aiolic, lo aggiungeremo come roba finale, diciamo. Okay. Alors maintenant, on arrive aux ustensiles, aux instruments. On a le mortier. Allora, il mortaio è fondamentale per fare neanche il bicchiere che brinda. Il bicchiere che brinda, ma perché senza mortaio non è possibile fare un buon aiolic, perché la produzione deve essere umana, deve esserci il percorso umano perché si abbia un aiolic degno di Niente Mulinex. E il doit être en marbre. C'est important. Ovviamente in marmo, questo è molto importante anche perché deve essere molto resistente, poi perché dicevamo noi siamo in una zona che va negli inferi della terra e sotto cosa abbiamo? Il marmo, quindi andiamo per assonanza e sincronia a utilizzare ciò che viene dalla terra con ciò che è nella terra, l'aglio, per creare l'essere umano. Et il doit avoir 4 jets de croissance ici, et vous allez voir après parce que ça permet de le coincer entre les jambes. Voi li avete sicuramente visti e solitamente dite, ah ma guarda che carini, no? Questi 4 angoli estetici. No, vedrete sono fondamentali per un corretto utilizzo in modo tale che si possa bloccare fra le gambe quando si lavora, altrimenti diventa impossibile. Alors j'utilise 2 pilons. 2 Un pour écraser. Il primo per spaccare l'aglio. C'est le second, plus fin, en bois d'olivier, dur, pour monter. Il secondo, in questo caso, è in legno di olivo per far montare. Alors évidemment, on a l'ail, on a le jus de citron, on a le mortier, mais il manque l'essentiel, il faut de l'huile. Alors on peut utiliser l'olio essenziale, fondamentale. De l'huile d'olive, olio d'oliva, che è de l'huile du village, c'est de l'huile d'Albala. In questo caso è huile extra vierge. Uniquement de l'huile extra vierge et qui a beaucoup de goût, mais quand même pas trop. Parce que si on fait l'aioli 100% avec de l'huile d'olive, on n'arrive pas à le manger, parce que c'est trop fort. Alors, moi l'olio d'oliva troppo forte deve avere un gusto, ma se si fa extravergine con dell'olio extravergine d'oliva troppo forte come gusto e si usa solo l'olio extravergine d'oliva, alla fine il sapore non è equilibrato, non è gradevole. Per cui utilizzeremo anche dell'olio. Voilà, on utilise de l'huile de pépins de raisin parce qu'il a très peu de goût. Mais il est excellent, il est aussi produit ici avec le pépin des raisins de vigne. Dans un magasin. Ok, quindi questo è un olio fatto dagli acini dell'uva, che anche in questo caso è prodotto qui. Perché utilizziamo quest'olio? Perché non ha sapore praticamente, non ha odore, non ha sapore, quindi permette di evitare quello squilibrio che avremmo soltanto qui. Et ça permet de relever le bon goût d'ail et puis de terminer avec l'huile d'olive pour la touche finale. Perfetto, ok. Voilà, donc on peut mettre les armes. Ma ci sono anche degli altri che sono anche più fondamentali dal punto di vista alchemico e adesso andiamo a vederli. Quindi mettiamo l'aglio che abbiamo precedentemente tagliuzzato all'interno del nostro mortaio e quindi mettiamo da un punto di vista alchemico la parte che ha potere sugli spiriti. Il potere sugli spiriti può essere benevolo o malevolo, per questo dicevamo prima che da un punto di vista simbolico lo si trova sia nel simbolismo malevolo, maligno, sia in quello di protezione contro gli spiriti maligni, perché l'aglio ha un potere sulla parte spirituale, quindi questa è la nostra base, il potere sulla parte spirituale. Alors ensuite, je vais prendre position avec le mortier pour broyer. Voilà.
on s'assoit convenablement et comme je disais, on met ben fisso et puis on commence à écraser. e si incomincia col primo filon a romperlo, a sminuzzarlo e si va avanti così adesso per qualche minuto. Donc l'équivalent de 5. Deve diventare una crema. Inizia a formarsi la crema, per cui inizia l'azione magica dell'aglio, aglio che ha salvato Ulisse dalla bagacia, ricordiamo che lui si è salvato e non è stato trasformato in un animale, in un porco, grazie a un infuso di aglio, un aglio particolare, che l'ha protetto. L'aglio come protettore. Però qui siamo ancora nel campo spirituale. Bisogna creare l'essere umano. Qual è l'elemento dell'essere umano? L'elemento dell'essere umano, non della parte spirituale, ma dell'essere umano. On a à peu près une pâte qui n'est pas acceptable, mais qui est prête pour passer au sel, en fait. Quindi una pasta che non è ancora accettabile, ma è pronta per l'aggiunta dell'elemento di cui parlavamo prima, che è il sale. Dal punto di vista alchemico, il sale è la base dell'essere umano. Ma tant'è che alcuni elementi che venivano dati per protezione sul malocchio avevano comunque sia l'aglio che il sale poi dentro. Gli amuleti. Et il sale, ça vaut aussi pour les scientifiques? C'est là maintenant que ça va se transformer en magie, donc je rajoute on est là pour ça. du sel, hein, tout simplement. Alors vous allez voir maintenant. Missiamo la spiritualità col sale e creiamo Rectifie aussi. la carnalità della Et vous voyez spiritualità. maintenant comme ça se transforme. Voilà. Là on a vraiment Là, une il y a un truc pâte. chimique qui se passe. Ouais. Parce que le sel avec sa granulométrie permet d'obtenir une véritable pâte. Voilà. Quindi anche l'essere scientifico dice che il sale permette di ottenere effettivamente una pasta che è diversa da quella precedente. Da un punto di vista scientifico c'è la spiegazione scientifica, da un punto di vista alchemico è la creazione dell'essere umano, che è l'insieme della parte spirituale incarnata nell'umanità. Et c'est avec ça qu'on va faire la yoli. E con questa è la base con cui crescerà la yoli. Allora, abbiamo già parlato dell'uovo in altre ricette, perché noi adesso abbiamo la parte più bassa dell'essere umano, la parte spirituale, ma quella degli inferi, no? La parte magica degli inferi che si unisce col sale per creare l'essere umano. Ma l'essere umano deve essere innalzato verso il cielo, verso il sole, in questa operazione alchemica, e quindi useremo l'uovo, ma non tutto l'uovo. Celui qui rayonne. Ma la parte, il sole allora, quindi la parte, il tuono, che simbolicamente sappiamo bene cosa rappresenta, ne abbiamo già parlato in altre ricette. Solo il tuono. Solo il tuono, perché il tuono è la parte spirituale, Il sole, il cuore. è ciò che permette l'opera alchemica, perché ciò che permette il cambiamento, il sole con il calore che essa contiene. Infatti, l'opera alchemica è un'opera di fuoco. In questo caso avremo un fuoco a freddo, una fusione a freddo direbbe la parte scientifica, ma qui la parte scientifica. Quindi noi aggiungiamo del pepe, ma questo è per piccolo gusto, diciamo così. E dove c'è gusto non c'è? Et je vais mélanger. Si inizia l'operazione. Mamma, poi inizia il lavoro À partir de duro. quand tu dois plus t'arrêter? Mamma mia. Nella Bibbia c'è scritto che la donna partorirà con sudore, ma ormai fa il cesario, l'epidurale, la donna non partorisce più col sudore, è rimasto col sudore il parto Della Iolì. della Iolì, perché adesso inizia questa lunga operazione che dura dai 20 ai 30 minuti, in cui in modo continuativo bisogna continuare a girare sempre nella stessa direzione, altrimenti impazzisce, come si dice per la maionese, e mentre si gira bisogna goccia a goccia far cadere dell'olio. Iniziamo con l'olio di rasoio. Qui inizia un'operazione di sostegno alla Santa Sabrina d'Alba la Romena. al partoriente. Andiamo avanti per un quarto d'ora. Che ore sono adesso?
Et le problème à ce moment-là, c'est qu'il faut faire attention qu'il ne soit pas trop gras, parce que sinon il casse. Ouais, ok. Non deve essere troppo grosso. Avete visto all'inizio chiaramente il flusso di olio è stato leggermente più cospicuo e poi piano piano rallenta, adesso l'ho fatto goccia a goccia e va aggiunto sempre avendo un occhio a quanto è solido l'aiolic, perché l'olio aggiunto in questo modo permette il consolidamento dell'aiolic. Phase aqueuse dedans. Et qui ne tourne pas. Quindi abbiamo sentito la parte scientifica in francese che mette l'olio per controllare la parte acquosa, per Il limone, per evitare che impazzisca prima di passare all'olio Evo, come si dice oggi, ma da un punto di vista invece più alchemico, noi sappiamo che l'opera alchemica ha bisogno di essere fissata, perché se non si fissa si distrugge e torna allo stato precedente. Il limone qui serve proprio per fissare l'opera alchemica, quindi fatti i primi passi, messo l'olio prima con un flusso maggiore, poi tenendo d'occhio la consistenza con un flusso minore perché si aggiunge per consolidare, quindi goccia a goccia, soprattutto dopo, si fissa la prima parte dell'opera alchemica e si passa all'olio d'oliva. Oui, je pense qu'il a besoin d'un peu de... Il a besoin du vin. rosé. Ouais. Non, Après, mais on ça a va. déménagé et Ça après, va. il a rencontré... Après, on arrive à Saint-Pré. Moi, à mon avis, là, je suis à une bonne consistance. Je vais encore le détendre encore un petit peu. Si fissa la seconda parte alchemica con l'olio d'oliva, Con il limone. con il limone, scusate, dopo aver messo l'olio d'oliva, per vedere se è riuscito, e qua c'è un po' di suspense, Voilà. deve restare in piedi. Tempo, ma perché lui è un... Lui è il maître, lui, il è il maître aioli. 13 minuti, ma è un gran maestro. Comment 13 Ouais, 13 minuti. Tu as fini? Ouais, 13. Alors évidemment, maintenant je vais le goûter pour voir si je dois... Vediamo com'è. Ok. Guardate che meraviglia. Ok. Ah ouais, ça tient. Bisogna lasciarlo riposare adesso. Bisogna lasciarlo riposare un po', ma intanto è proprio c'è il gusto della creazione, c'è poco da fare. Alors moi je vais rajouter... Le citron, tout simplement, parce que ça va lui donner un peu plus de goût. Allora, su questo aioli ne faremo 4. In questo aioli noi abbiamo aggiunto di scorza di limone, mi raccomando che sia limone biologico, quindi Edibile, come si dice. Et là, ça c'est de l'ail. Et en fait, ça sert si jamais l'aioli casse, donc se sépare en deux phases. En général, c'est parce qu'il y a trop d'huile. Alors pour le récupérer, il faut rajouter une petite cuillère à café d'eau tiède et commencer à battre très fort. Et dans ce cas-là, on a 80% de chance de le récupérer. Mais il faut le faire tout de suite. Et donc ça, c'est la bouée de sauvetage. Voilà. e quindi quello ci serve per salvare l'aioli se non monta, un po' di acqua tiepida, quindi, non fredda. Si mette dentro l'aiolic che non monta e l'acqua, e anche qui il valore alchemico dell'acqua ben lo conosciamo, permette di recuperare la creazione dell'aiolic. Fantastico. Ajouter la servie, hein. Faremo 4 aioli oggi. On va per 4, no? 4 aioli oggi. 4 secondi. Questo è il secondo aioli. Bisogna La souffrance, ça fait partie de l'aioli. Et le plaisir, après, c'est de le manger, Tu as évidemment. le droit d'insulter tes coachs. La sofferenza fa parte dell'aiolic, ma insomma noi sappiamo bene che noi apprezziamo ciò che otteniamo con sofferenza. N'arrête pas. E alla fine Tu abbiamo visto il limone Là, tu per réunis au milieu et tu plantes le pilon au milieu. fissare l'opera alchemica e vediamo. Il a peur de l'ail. Questo è il terzo aiolic della giornata. Celle-là, voilà. Il terzo. C'est ok? Patrizia.
Vi ricorda un po' i dervisci rotanti, tutta questa faccenda? E te un foglio così leggevo tempo fa sul libro dei tarocchi che la lettera Aleph è abbinata al bagatto, che è la prima lettera, la lettera proprio originaria dell'essere umano, quindi quella proprio per cui l'essere umano è proprio le origini, che ricorda proprio la posizione praticamente che assumono i dervisci rotanti, quindi c'è il corpo, c'è una mano rivolta al cielo, c'è una mano rivolta alla terra. Ed ecco a voi i dervisci rotanti. Avec le poignet, c'est plus facile. È un lavoro d'equipe, è fantastico. Bisogna, diciamo, ricordarsi di girare sempre nella stessa direzione, ma io vi assicuro, l'esperienza comune a tutti quelli che l'hanno fatto, che a un certo punto viene voglia proprio di andare dalla parte opposta, perché si comincia a sentire la fatica, ci si sente stremato, ed è lì che bisogna insistere in quella direzione. E questa è una grande lezione di vita per creare ciò che vogliamo creare, ciò che è nel nostro mondo immaginale. Dobbiamo assolutamente perseverare, e superato quel momento della fatica in cui ci viene voglia di cambiare direzione, i nostri sogni si realizzano. Non pensare. Allora, noi abbiamo il nostro Grand Maître Ayolik, lui sostiene di essere una persona scientifica. È uno dei grandi mistici che io ho incontrato nella mia vita. Lui non lo sa ancora, chissà se lo saprà in questa vita o in una successiva, ma è così. E diceva adesso che il segreto, a un certo punto, quando si sente la fatica, quando si ha voglia di cambiare direzione, è non pensare. Ma cosa vuol dire questo? Vuol dire entrare in uno stato alterato di coscienza laddove ciò che sembra impossibile diventa possibile. Commence à son aioli au safran. Sono un discepolo e non sono un maestro. Sì, proviamo questo Ayolik allo zafferano. Cominciamo, come abbiamo visto, con la parte spirituale, cioè dobbiamo tirare fuori, dobbiamo gestire la parte spirituale affinché sia al nostro servizio. Poi dipenderà da noi se utilizzarla per il bene o per il male. Quindi questo è il momento del bagatto, l'inizio. È il momento del bagatto dove tutto è possibile, lo sviluppo dipenderà da noi, ma siamo forse ancora prima del bagatto, perché qui siamo proprio in un campo spirituale infero, perché siamo con l'aglio, non c'è ancora nulla di umano in quel che stiamo facendo in questo momento. Tout y est. Le jaune d'œuf, l'ail et le safran, c'est le soleil. C'est le soleil, C'est le soleil. Roberto va rayonner. Tu as pas mis le jaune d'œuf? Le Méditerranée. il sale, è arrivato il momento del sale. E si vede che è arrivato il momento del sale quando inizia a fare proprio di liquidino. Al centro e si gira. Sì, al centro. Si gira. Dopo aver aggiunto il sale, quindi c'è la base per l'essere umano, dobbiamo cambiare il nostro arnese magico, che è un pilone. Qui potremmo fare tutta una puntata su questo, ma eviteremo. La bacchetta magica del bagatto. La magica è la bacchetta magica. Un tuolo, e dicono che con un tuolo si possono fare 20 litri di Ayolik. Con un tuolo? Di Ayolik. 20 litri di Ayolik, questo è proprio l'indice della potenza del sole. Abbiamo la magia, abbiamo lo spirito, abbiamo la base dell'essere umano, abbiamo il sole, e quindi incominciamo con l'olio, il primo olio di semi di raseni, quindi di uva, che servirà per amalgamare il tutto, per creare quella pasta con cui è creato l'essere umano, quindi l'argilla con cui è creato l'essere umano. C'est très élégant hein, quand tu fais ça. Hein. Merci. Ouais, avec plaisir, vraiment avec plaisir. Parce qu'alors nous on est... Oui, il est
tendu, c'est très bien. Il oublie son bras et il laisse son corps. Ouais, moi j'ai pas réussi ça. On va rajouter le le safran. en brun. Allez, il ne veut pas sortir. Oui, il est humide. Voilà. Je pense qu'on va... Con lo zafferano, secondo me c'è l'aggiunta che può essere molto alchimica anche lei, nel senso che dai un altro orientamento. Il safrano che Simbolizza cosa il safrano? Lo zafferano. La soleil. Il sole anche Encore. E lo zolfo. lo C'est le- zolfo. Voilà, attends, tu laisses le dernier touche. Lo zolfo che è quasi... Roberto. Abbiamo qui con noi Yasmin, che poi è la mano lavoratrice che c'è dietro tutte le preparazioni. Lei parla francese, quindi vi spiegherà tutto in francese, poi io tradurrò. Voilà. Donc maintenant l'aioli est fait et Allora, quindi abbiamo dei peperoni crudi, dei piattoni, si chiamano qui con il peperoncino, carote sbucciate. Queste sono invece delle polpettine di carne trita di maiale, cotte con verdure varie e con le spezie differenti, appunto tipo il rosmarino, eccetera, che si mangiano fredde e si mangiano solo in questa regione dell'Ardèche. Poi abbiamo appunto altre carote ma con due spezie diverse, nel senso che la prima era prezzemolo e la seconda timo, poi abbiamo i finocchi scottati, poi avremo appunto le uova e il baccalà, che adesso è in un momento in cui viene praticamente messo in acqua per togliere il sale. Merci Yasmin. Abbiamo creato l'essere umano, abbiamo creato qualcosa di vivente, ma come si muove questa vita nel mondo reale? Si muove incontrandosi con altri sapori. Per esempio abbiamo un nuovo sodo, andiamo a degustarlo con l'aioli, quello normale, non quello con lo zafferano. Una patata, la patata sempre sopra che andiamo con lo zafferano. Avec du safran, ouais. Excellent. E ci si meraviglia sempre di fronte al miracolo della creazione. Chapeau, merci chef. Si.